Bravo! Giovanni Toca l'uno Pascara! Pascara! Si! Si! Que si! No! No! Quittare la máscara! Di me! Esa è un raya! Pa uno! Wow! Yeah! Buon ragazzo! Buon ragazzo! Buon ragazzo! Ya arriva a Roma! Buon rumbo! Oggi! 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 PINCHO FUERZA, CABRO! PINCHO FUERZA, CABRO! Que Huevo! Chiione! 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 Aha! Sì! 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 Come le stavete, joculeros!